Eccoci qui al torneo delle regioni categoria under 19 con Veneto, Friuli Venezia Giulia. Le squadre stanno entrando in campo. Siamo qui per il girone B del torneo delle regioni che si disputa ad Agrigento, la Trenisette Denna. Oggi ci troviamo allo stadio Totò Russo di Aragona, paese in provincia di Agrigento, a pochi chilometri da Agrigento. Il stadio Lavoro Guardia ha rinnovato pochissimo tempo fa. Adesso le squadre stanno posizionando per l'inno d'Italia. In arriva il grande degli italiani. Benvenuti alla terza giornata del girone B del torneo delle regioni. Siamo qui con l'Under 19 del Veneto del Friuli Venezia Giulia. Ecco le formazioni del Veneto: Bertocco, Bonini, Cappellesso, Gassia, Castellan, Dorettiotto, Gabrielli, Locascio, Manfred, Tirapelle, Zampieri. Ecco le formazioni del Friuli Venezia Giulia. Il Friuli Venezia Giulia si schiera con Guiotto, Badolato, Brunner, Coradazzi, Degano, Marmoreo, Meneghetti, Osmani, Pandolfo, Trebez e Zecchini. Buon divertimento a tutti. L'allenatore è Bortolussi del Friuli Venezia Giulia, mentre per il Veneto abbiamo Bedin. L'arbitro c'è scritto. L'arbitro c'è scritto. Non ci sono scritti. Pronto per il calcio d'inizio. Il Veneto si schiera con la maglia bianca, attacca da sinistra verso destra, il Friuli Venezia Giulia. No, l'arbitro! Giuseppe Mangiaccia! Al via la partita con il Veneto che è pronto ad attaccare con la maglia bianca. Subito il fallo subito
dal calciatore del Friuli Venezia Giulia e si parte con il numero 14 del Friuli Venezia Giulia che va all'indietro verso il portiere Guiotto, che è pronto a rinviare, rinvia con la palla verso l'area d'attacco del Friuli Venezia Giulia. Va in anticipo subito il numero 9 del Veneto Catalan con l'intervento prodigioso, i ritmi sono già forsennatissimi. Ancora il Veneto con il possesso della palla con il numero 13 Doratiotto che conquista il fallo laterale. Ancora la rimessa laterale da parte del Veneto con il numero 13 Doratiotto che fa sportellate, la palla va verso la rimessa laterale con un intervento della difesa del Friuli Venezia Giulia. Ancora va avanti il Veneto con la palla che va verso il centrocampo, fallo fischiato dall'arbitro a favore dei friulani. Punizione a favore del Friuli che sarà battuto, viene battuto verso il numero 14. Ancora il Friuli, sbaglia qui il numero 5 Corradazzi con la rimessa a favore del Veneto, con lo scambio tra i calciatori, rinvio da parte della formazione friulana verso la punta. Osmani che conquista il fallo, calcio di punizione a favore del Friuli Venezia Giulia. Si prima di speciale la Citroen GM. No, aspetta. Sì, trovo. La Citroen GM 555 PG. E poi un altro. E poi Yaris. una Yaris CB744 BT. Pronta la punizione per il Friuli Venezia Giulia con il numero 6 Degano, anzi no, sì, parte Degano, parte con il tiro, deviato alla barriera, adesso ci sarà il calcio d'angolo a favore del Friuli Venezia Giulia. Qui diciamo che le auto non vengono parcheggiate adeguatamente, quindi oltre a fare il commentatore devo segnalare se le auto sono parcheggiate in maniera corretta. È pronto il Friuli Venezia Giulia con un corner a suo favore. Mischia in area di rigore, si parte con il corner battuto in maniera bassa, blocca il portiere Veneto Bertocco che conquista un fallo ed è pronto a ripartire subito con la palla verso il terzino. Si propone l'attaccante Veneto, ma si riclama un fallo di mano, non c'è nulla, dice l'arbitro, e allora si può andare avanti con il numero 16 Stefani. Ancora il numero 20 per Corradazzi punta l'aria, la vuole buttare in mezzo, viene contrastato da Gabrielli. Rimessa laterale a favore del Friuli Venezia Giulia. Ecco il Friuli Venezia Giulia che si appresta a battere la rimessa laterale con Brunner Mattia che appartiene alla società di San Luigi, batte la rimessa laterale, sventata l'azione offensiva da parte del Veneto che è pronto a ripartire. Ancora la formazione del 19 del Veneto vuole andare avanti ma fischia fallo l'arbitro a favore del Veneto, forse qui poteva dare il vantaggio. Comunque si partirà con un calcio di punizione ancora per Cassia.
Cassia va per Cappellesso, ancora Cappellesso, cross in mezzo da parte di Cappellesso, stoppa l'attaccante del Veneto, si mette di mezzo l'arbitro, quindi il gioco va fermato. Friuli Venezia Giulia primo in classifica in questo girone con il Trento, costretto a vincere per mantenere certamente la prima posizione. Il Veneto è a un punto, parte il tiro bloccato da il portiere del Friuli Venezia Giulia, Guiotto. Guiotto va con il rinvio verso Osmani, che però manca la sfera, quindi si parte con Bertocco. Si distende la formazione del Veneto, pronta a partire dal basso con Cassia. Cassia avanza. Ancora il numero 16 Manfrè. Il gioco è fermato dall'arbitro. Calcio di punizione a favore del Friuli Venezia Giulia, che batterà con Trebez. Trebez va in avanti, c'è una mischia, va avanti il Veneto, viene bloccato il calciatore del Veneto che si intristeggia molto bene. Manfrè, adesso la palla verso il difensore centrale, si allarga all'esterno del Veneto, cerca di passarla a Zampieri. Continua la manovra della formazione veneta, adesso per Cappellesso che cerca di andare in avanti, molto bravo qui Trebez che conquista il fallo laterale, in procinto di batterlo. Adesso il Veneto riparte con il portiere che si guarda intorno, dà la palla verso il terzino per una manovra che va avanti con Bonini per il proprio compagno, l'avanzata del numero 8 Cassia, ancora per il compagno, va la palla verso la fascia, scambio tra i due centrali, ancora con Cassia con la sventagliata dall'altra parte del campo, con lo stop egregio da parte del calciatore del Veneto che tenta di superare i propri avversari. Ancora Zampieri che viene fermato, fallo a favore del Friuli Venezia Giulia. Le due compagini si stanno ancora studiando in questi primi minuti del match, con una posta in palla molto alta per entrambe le squadre. Intanto i tifosi del Friuli si fanno sentire. Friuli primo in classifica insieme al Trento con 4 punti. Il Veneto è obbligato a vincere, altrimenti dovrà dire addio a questa competizione che si disputa per la 61esima volta in Sicilia. Ancora cerca di sfondare il Friuli, sventato in maniera incredibile da parte della difesa del Veneto l'attacco friuliano, viene fischiato il fallo di mano a Osmani, con un'occasione che poteva essere davvero ghiotta. Si ripartirà con la punizione. Adesso Cassia per Catalan, ancora con Bonini gestisce il pallone per Manfrè sul fondo linea, la palla finisce fuori. Il Veneto tenta sempre questa uscita dal basso con Cassia che sembra essere il regista difensivo di questa squadra. Adesso si partirà con la rimessa laterale da parte di Trebez per il Friuli Venezia Giulia, palla in avanti da Cassia, fischia fallo l'arbitro a favore del Friuli Venezia Giulia per una spinta da parte di Cassia. In fase di impostazione va a 3 in difesa. Il Veneto va a 3 in difesa in fase di impostazione. Con il 7 che sale molto quasi nel centrocampo. Con Cappellesso che va verso la linea centrocampo cercando di scardinare le tattiche del Friuli Venezia Giulia. Se batte la punizione, il portiere un po' fuori dai pali, tenta il numero 6 Degano di sorprendere il portiere che non si fa sorprendere, va subito al rinvio
Ancora il Friuli Venezia Giulia con un colpo di testa, tenta di andare avanti. La palla è molto alta, bellissimo lo stop da parte dell'esterno Veneto, non si fa superare però il friulano, quindi fischia il fallo l'arbitro, fase di studio in questo momento della partita, molti falli commessi da parte di entrambe le squadre, segno dell'importanza di questa partita. Si appresta Pandolfo a battere questa punizione, ancora Pandolfo, palla lunga in avanti, colpo di testa da parte della difesa veneta, ancora fase molto confusa per le due compagini. Adesso va Coradazzi, tenta il cross in mezzo e guadagna un calcio d'angolo. Palle inattive protagoniste in questa terza giornata del girone B del torneo delle regioni. Qui a Totorrusso il pubblico delle grandi occasioni. Adesso il Friuli è pronto a battere questo calcio d'angolo bello, il calcio d'angolo, nessuno si va a trovare pronto e di conseguenza sarà il rinvio da fondo a favore della formazione veneta, con Bertocco che va sempre verso Cassia, il regista difensivo, palla lunga verso Cappellesso che riesce a conquistare una rimessa laterale dopo l'attacco di Trebez. Con la Cassia che si appresta a battere la rimessa laterale cercando il compagno che cerca di destreggiarsi, ancora il compagno con il cross in mezzo, attenzione, occasione girata ma la palla è uscita, dice l'arbitro. Calcio d'angolo a favore del Veneto che sarà battuto dal numero 5 Bonini, incaricato dei corner. Sta pronto con un cross in mezzo Bonini. Attenzione, Bonini butta la palla in mezzo, cross molto bello, ha rischiato qui il Friuli Venezia Giulia che se l'è cavato a fallo di mano del giocatore del Veneto. Ripartirà il Friuli Venezia Giulia che respira dopo l'attacco del Veneto, pronto a ripartire il Friuli Venezia Giulia con Guiotto, portiere classe 2007 del Sistana, pronto al rinvio direttamente tra le braccia del portiere veneto Bertocco, pronto a ripartire sempre con Cassia. La triangolazione, palla verso la metà campo, fermato però da Trebez, si destreggia, conquista il calcio di punizione, fisico statuario per Trebez. Classe 2006 del Muggia. Ora si appresta Degano, Alessandro Degano, a battere questa punizione con la mischia in area di rigore. Pronto Degano a partire con la battuta in mezzo, l'arbitro ha qualcosa da dire ai calciatori del Veneto e del Friuli Venezia Giulia, sta cercando di capire la situazione, la situazione si chiarisce, quindi si apprestiamo a vedere questo calcio di punizione. Ancora l'arbitro ha qualcos'altro da dire, fischia, palla in mezzo, bel cross direttamente verso il portiere che però ha una piccola incertezza, in due tempi la fa sua. Riparte il Veneto con Gabrielli che cerca di andare lungolinea, fermato dalla difesa del Friuli, ancora il Friuli Venezia Giulia con la palla meravigliosa per il numero 5 che la mette in mezzo, non trova nessuno, cross troppo alto, non ci può arrivare nessuno, quindi la palla va a finire in rimessa laterale. Friuli che si schiera con una difesa a 4 che diventa 3 in alcuni momenti della partita. Il Friuli con una difesa a 4 che in alcuni momenti della partita diventa a 3, qui ovviamente i ragazzi sono più grandi quindi la tattica è maggiore. Adesso va il numero 19
Tripapelle va per il suo compagno che punta l'avversario, punta, attenzione, parte il tiro, deviato dalla difesa del Friuli, parte il tiro, ribattuto ancora il Veneto, palla spazzata, riesce il Venezia Giulia a difendersi da questo assalto, si tenta il sombrero, il numero 20 del Friuli, e ancora la disponibilità alla sua palla, ancora Zampieri cerca di passarla, chiusura ottima da parte del difensore del Friuli. Squadre molto larghe, possiamo dire, in questa fase del match, si stanno aprendo gli spazi dopo una prima fase di studio, Si sta sbloccando un po'. partita che si sta sbloccando un po' dal punto di vista tattico, ancora non è arrivato alcuna chiara occasione da rete, però la partita si sta illuminando, ancora Cassia, fallo fischiato da parte dell'arbitro. Cassia ha il pallone tra le mani, pronto a battere questa punizione. Ma Cassia per Catalan, ancora verso Gabrielli che avanza, va indietro verso Catalan, Cassia ancora avanza, il pressing evitato sontuosamente da Cassia che va verso il compagno Bonini che controlla verso Gabrielli sul fondo linea, anticipato però dal calciatore del Friuli Venezia Giulia, fase molto confusa in questo momento, va lungo linea, la palla esce fuori. Ritmi molto accesi in questa fase del match. Si fanno sentire i tifosi del Friuli che in questa partita sembrano essere in maggioranza. Hanno, diciamo, sequestrato la parte sinistra della tribuna del Totorusso. Pure i bambini si stanno scatenando. Bello vedere la partecipazione dei giovani a queste iniziative qui ad Aragona per la 61ª edizione del torneo delle regioni. Adesso fallo laterale a favore del Friuli Venezia Giulia, battuto con la palla lungo la linea, palla conquistata dal Veneto con il lancio lungo, si inserisce incredibilmente il numero 13 Doratiotto, ancora la palla indietro per Manfred, però è sventata l'azione in maniera meravigliosa dal Friuli Venezia Giulia che è pronto a partire contropiede, molto bravo qui il numero 19 Tirapelle, va avanti il Veneto nella zona esterna del campo con il calciatore Veneto che punta l'avversario, cross in mezzo, sventato il cross da parte di Pandolfo, adesso la palla è tra le mani del portiere Guiotto che fa riposare un po' i suoi dopo la fase offensiva del Veneto, rinvio da parte del portiere friulano, palla riconquistata da Bonini la dà a Cappellesso, ancora Cappellesso cerca di puntare l'avversario, riesce a superarlo, arriva però il raddoppio da parte del giocatore del Muggia, Trebez. Ancora il Veneto, bravo Trebez qui a contrastare l'offensiva veneta, adesso si appresta a battere la rimessa laterale. Ancora Trebez, batte la rimessa, spinto da Cassia, il numero 13 è Osmani. Una partita molto fisica, l'età maggiore dei ragazzi la si nota anche nella stazza e nei muscoli. Si appresta Degano a battere questa punizione, subito Stefani per il portiere che si appresta a rinviare nella zona centrale, per Osmani, subito gira la palla per Zecchini, ancora il Friuli Venezia Giulia, parte il tiro, deviato, bravissimo qui a deviare la palla Catalan che scongiura il peggio con un corner a favore adesso del Friuli Venezia Giulia che sarà battuto da Trebez.
anche i bambini veneti adesso si fanno sentire. Corner per il Friuli Venezia Giulia che non è battuto, palla all'indietro, parte il tiro, contrastato, ma adesso è pronto a partire subito il contropiede del Veneto con Radiotto, però viene fermato. La sbaglia il Friuli Venezia Giulia, quindi riparte ancora il Veneto con il contropiede, ancora va in velocità, bravo qui Trebezza a contrastare, ma c'è ancora il cross contrastato proprio da Trebezza che dopo aver battuto il calcio d'angolo ne concede un altro alla formazione avversaria. Le squadre si stanno un po' aprendo, si prestano a tanti fondi. ci sono tantissimi cost to cost, quindi vedremo molti contropiedi probabilmente in questa fase del match. Adesso il corner a favore del Veneto con la marcatura forsennata da parte del Friuli Venezia Giulia, chiama lo schema il calciatore del Veneto, cross in mezzo molto interessante, esce fuori il portiere con i pugni in maniera ottima. Adesso Cassia d'esperienza riesce a riconquistare la sfera che dà verso l'esterno del campo. Bravissimo qui il numero 5 Coradazzi che si invola verso l'area di rigore, passa la palla al compagno. Adesso Badolato con la fase offensiva del Friuli, ancora con la palla verso l'esterno, cercherà un cross in mezzo, probabilmente cross in mezzo, però troppo sbilanciato, di conseguenza la palla è in possesso del Veneto che è pronto a ripartire con la sua ripartenza dal basso con Cattelan. Adesso Gabrielli, Cattelan vuole dare la palla a Cassia, Cassia ancora per Cattelan, il Veneto cerca di scardinare il pressing del Friuli Venezia Giulia, palla lungolinea, riesce ad avere il Veneto la palla ancora con il numero 13 Dora Chiotto che si invola palla in mezzo, parte il tiro strozzato con Manfred che non riesce a concludere praticamente un rigore in movimento, anche se non facilissimo, con la palla in mezz'aria. Il Veneto tenta sempre la partenza da dietro con una costruzione dal basso per poi arrivare con gli esterni. Ancora il numero 19 Tirapelle con la palla per l'esterno del Veneto che si fa trattenere la maglia, di conseguenza Locasto guadagna un calcio di punizione al 24esimo del primo tempo. Superata la metà del primo tempo, 0-0 tra Veneto e Friuli Venezia Giulia Under 19 qui al Toto Russo di Aragona, a casa dell'SD Aragona. Adesso il Veneto si appresta a battere questo calcio di punizione con la palla in mezzo, attenzione, fallo di mano da parte di Dora Tiotto, Dora Tiotto del Giulia Sagittaria, commette fallo di mano con il Friuli e il suo numero 12 Giovanni Guiotto, pronto a battere questa punizione, occasione ghiotta per il Veneto, ma si riparte con il rinvio da parte del Friuli Venezia Giulia che conquista il pallone ancora con Degano, attenzione Degano, parte il tiro deviato dal difensore del Veneto, ancora la palla in mezzo, salvataggio incredibile da parte di Cattelan. Adesso il Veneto è pronto a ripartire, senza indugio va la palla verso Tirapelle ancora alla palla, riesce a guadagnare un calcio d'angolo. Tirapelle, atletismo indubitabile di Tirapelle, vorrei avere la sua velocità, purtroppo sono qui a guardare e ad ammirare la sua velocità. Con il numero 20 il Veneto si appresta a battere questo
calcio d'angolo con Zampieri batte il calcio d'angolo, brava qui la difesa del Friuli Venezia Giulia, attenzione c'è un calciatore del Veneto a terra e come da regola il gioco va fermato. Si tratta del numero 8 Cassia che a terra avrà preso un colpo alla testa, gioco fermo, come da regolamento. L'arbitro va ad assicurarsi delle condizioni del calciatore veneto. Sembra tutto a posto, fair play tra il portiere del Friuli e il calciatore veneto, che si rialza però. Si rialza prontamente, per fortuna non c'è nulla. E quindi riprenderemo il gioco. Quindi Veneto Friuli Venezia Giulia qui allo stadio Toto Russo. Ecco il numero 5 Bonini la mette in mezzo, cross Sbilenco, quindi si ripartirà con il rinvio dal fondo. Arbitro ha qualcosa da dire al numero 16 Manfred, lo redarguisce. Il Friuli è pronto a ripartire, il Friuli gioca quasi di rimessa attualmente per cercare di attenuare il gioco del Veneto, tattica che fino adesso sta funzionando. Si riparte la partita con il Friuli, parla verso il centravanti, attenzione qui bravissimo Degano che la crossa in mezzo, attenzione, smanaccia la gol e segna con il numero 20 Zecchini, Federico Zecchini va in gol dopo la smanacciata del portiere Bertocco, quindi il Friuli Venezia Giulia al 27esimo segna il primo gol con Zecchini, gol rocambolesco dopo un cross effettuato da Degano che ha fatto veramente un'ottima percussione, quindi il vantaggio del Friuli, smanacciata del portiere e in seguito si è trovato lì Zecchini che fa un gol da rapace d'area. Sarebbe piaciuto a Pippo Inzaghi questo gol ed ecco qui che il Friuli Venezia Giulia si porta avanti per la felicità dei suoi tifosi. Adesso il Veneto ripartirà con un gol sotto, la partita si fa dunque sempre più interessante, quindi fischia l'arbitro e si riprende dopo il vantaggio del Friuli Venezia Giulia. Ancora il Veneto che riparte con Cattelan subito per Cassia verso l'esterno, bravo qui nell'anticipo Trebez, ancora il numero 13 del Friuli commette fallo, Osmani, riparte subito il Veneto che ha grandissima voglia di recuperare questa partita con Gabrielli che gestisce la sfera per Cassia, ancora Cassia si guarda intorno, va avanti, trova lo spazio, ancora per Zampieri, ancora Zampieri, scambia con il bellissima la palla di Zampieri, ma va in anticipo il giocatore del Friuli Venezia Giulia. Ancora Cassia riesce ad andare via, ma arriva il contrasto da parte del Friuli Venezia Giulia, ancora con Degano va in velocità, ancora Cassia, il portiere non c'è nulla, dice l'arbitro, non c'è nulla, va avanti ancora Cassia, i tifosi si lamentano, però l'arbitro dice che non c'è nulla, quindi Bonini per il difensore, ancora Gabrielli, riparte la manovra del Veneto, ancora va il Veneto, fischia fallo l'arbitro, la partita sta iniziando ad innervosirsi anche tra gli spalti. Per il Veneto si fa sempre più dura. Il Veneto non deve innervosirsi se vuole recuperare questa partita, anche perché ancora c'è tantissimo tempo. Adesso batterà una punizione nella zona del centrocampo con il classico, con la palla che sarà messa in mezzo, mischia in area di rigore.
si appresta a battere il Veneto con la palla in mezzo, controllata molto bene dalla difesa friulana che non si fa sorprendere e conquista una rimessa dal fondo. Punteggio di 1-0 a favore del Friuli, con il tifo forsennato da parte dei friulani arrivati qui in Sicilia per il 61esimo torneo delle regioni, in cui possiamo notare i migliori talenti, in questo caso under 19 in Italia. Rinvio da parte del portiere del Friuli verso il centravanti Osmani che protegge palla, riesce a conquistare la punizione, fa sportellate Osmani quasi da torre, come il centravanti di una volta si potrebbe dire. E adesso Degano, autore dell'assist possiamo dire per il gol siglato da numero 20 Zecchini al 27esimo minuto. Degano si appresta a battere questo calcio di punizione con la palla da sotterra, bellissima l'idea, ma molto bravo il calciatore veneto che adesso spazza la palla, con Degano che adesso salta, ma la palla va sempre verso il Friuli, ma qui c'è un fallo commesso da Badolato e quindi la punizione a favore del Veneto, con Cassia che si appresta a batterla, palla in avanti per Manfred gestisce la sfera per Bonini per Gabrielli che avanza, cerca lo spazio tra le linee, non ci arriva la punta del Veneto, ancora il Friuli riesce a conquistare la sfera e palla in avanti fermata però da Cattelan, riconquista la palla il Friuli Venezia Giulia. Bello qui il contrasto da parte di Bonini che evita il peggio. Ecco che c'è la touche, la rimessa laterale a favore del Friuli Venezia Giulia. Ancora il Friuli che cerca di destreggiarsi, ottima qui la giocata, palla in avanti e calcio d'angolo a favore del Friuli Venezia Giulia, e continua ad attaccare e a tentare il raddoppio con il numero 19 Trebezzi, sempre lui incaricato del calcio d'angolo. Cross che hanno fatto da padrone in queste partite di quest'oggi, palla in mezzo, attenzione, è bello il calcio d'angolo, ci prova alla recobba quasi, tenta di segnare e tenta calcio d'angolo, bravo il portiere Bertocco che non si fa sorprendere. Adesso Trebez aspetta il pallone per battere il secondo corner di fila con la mischia sempre in area di rigore, palla subito in mezzo, sventata ancora però Trebez, il numero 7 Cappellesso non si fa sorprendere, riesce a contrastare l'offensiva del Friuli Venezia Giulia che avrà a favore un'ulteriore rimessa laterale, sempre con Trebez, incaricato della battuta, andrà lungo con la palla che sarà messa in mezzo, ora palla in mezzo da parte del Friuli Venezia Giulia, attenta il colpo di testa, spazza però il Veneto, ecco l'anticipo del numero 14 Pandolfo che riesce a rinviare, il guardaline segnala però che la palla è uscita, rimessa laterale. Ancora il Veneto che adesso tenterà l'attacco per raddrizzare questa partita, in cui li vede con un gol di scarto sotto. Ancora il numero 16 Manfred verso Cappellesso si guarda intorno, vuole puntare l'avversario, attenzione Cappellesso, tiro molto debole, ottima l'iniziativa, tiro debole, la fa sua Guiotto. La controlla bene il Friuli Venezia Giulia, siamo al 35esimo del primo tempo, 1-0 per il Friuli Venezia Giulia. Ancora il Veneto che si porta avanti con la palla tra le linee
ancora colpo di tacco molto bello, ancora Cappellesso riesce a darla, anzi no, si difende bene il Friuli, cerca di ripartire ma Cassia quasi sbaglia, ma la palla va a finire all'esterno difensore del Veneto. Ancora Gabrielli, palla verso Zampieri per Bonini si guarda intorno, la palla verso l'area offensiva del Veneto, nessuno si inserisce, però regala la palla al Veneto, ancora il Veneto con Zampieri parte al tiro, bravissimo qui la difesa del Veneto a controbattere, con adesso Locasto che tenta il cross in mezzo e nessuno del Veneto interviene, calcio d'angolo a favore del Veneto che tenta di riprendere questa partita che li vede in svantaggio. Partita molto divertente fino ad adesso, con le due compagini che si stanno affrontando con atletismo e tenacia. Palla in mezzo da parte del Veneto, esce con i pugni sempre ottimamente il portiere del Friuli Venezia Giulia, che è molto coraggioso e fino adesso non si è fatto sorprendere. Fallo a suo favore e il gioco riprenderà con la punizione a favore del Friuli Venezia Giulia da Guiotto nelle uscite alte, ma è sorpreso. Adesso si appresta a battere questa punizione con la palla presa da Cassio. Vediamo, c'è una piccola incertezza da parte del portiere che però fa bene, ma ci sarà il calcio d'angolo a favore del Friuli Venezia Giulia con Degano incaricato del calcio d'angolo. Ma Degano pronto a battere questo calcio d'angolo con la solita mischia in area di rigore. 5 uomini a saltare per il Friuli. 5 uomini a saltare per il Friuli. Palla in mezzo, ma la spazza ottimamente la difesa veneta, però ancora il Friuli con il tiro da parte di Coradazzi che viene fermato e ci sarà un altro calcio d'angolo a favore dei friulani con Trebez che dal lato opposto rispetto al calcio d'angolo precedente si appresterà alla battuta. Adesso c'è sempre una mischia in area di rigore, tutto pronto per il calcio d'angolo, ecco la battuta, cross in mezzo, va con i pugni numero 1 Bertocco ed ecco qui un altro calcio d'angolo per il Friuli Venezia Giulia, secondo angolo di fila per Degano che si appresta alla battuta, chiama lo schema, palla in mezzo, tenta di nuovo di tirare direttamente verso il portiere, questa volta la palla va fuori, si ripartirà con Bertocco, il portiere del Veneto. Cassia avanza Cassia, palla lunga a cercare la punta che riesce in maniera incredibile però c'è fallo segnalato dall'arbitro, fallo nei confronti di Tirapelle, una posizione molto interessante per il Veneto. Siamo al 39esimo del primo tempo, manca poco per la fine di questo primo tempo e c'è un'occasione molto importante per il Veneto. Prende la palla il numero 5 Bonini, però ovviamente bisogna vedere chi tirerà questa punizione. Siamo al limite, a ridosso dell'area di rigore. Bonini e Tirapelle, ma anzi tira sicuramente Bonini, incaricato, specialista delle punizioni. La barriera da parte del Friuli Venezia Giulia con 4 uomini, così sistema la barriera, l'arbitro
è pronto a fischiare, ecco Bonini, attenzione Bonini, parte il tiro, paratissima, anzi no, ha preso la traversa, una bellissima punizione che becca la traversa, illusione ottica per me. È stata presa la traversa con Bonini che si conferma specialista nei calci di punizione. Un'occasione quindi grandissima, una grande occasione per il Veneto per pareggiare. Attenzione, l'arbitro ha qualcosa da dire al portiere, al numero 12 Guiotto, forse per perdita di tempo. L'arbitro è molto arrabbiato, redarguisce ulteriormente il portiere Friulano, gli dice basta, questa è l'ultima volta, dice l'arbitro. Si appresta al rinvio, con il rinvio il Friuli, con i contrasti nella metà campo, spazza senza indugio il numero 2 Badolato per il Friuli Venezia Giulia, Cassia, ecco, per Catalan. Ancora Catalan verso l'esterno Gabrielli, il terzino Gabrielli si guarda intorno, ancora per Cassia, Cassia guarda in mezzo, la mette la palla in mezzo, contrasto da parte del Friuli Venezia Giulia che forse riesce ad avere una rimessa laterale che invece sarà del Veneto, forse è troppo frettoloso il Veneto a tentare l'assalto, però andrà con la rimessa lunga. Cassia con la palla che andrà messa in mezzo, sfruttando la rimessa lunga di Cassia. Ancora Cassia, palla lunga in mezzo, stacca di testa, bravissima qui la difesa, ma ancora il Veneto, fase confusa, l'arbitro dice che non c'è nulla, ma se la cava il Friuli Venezia Giulia. La palla rimane in campo, palla avanti, spazza via Degano. Il Veneto tenta l'assalto per raggiungere questo pareggio prima della chiusura di questo primo tempo, un bel primo tempo, siamo al 43esimo, quasi al 43esimo. Quindi questo primo tempo si appresta a concludersi con le due squadre che hanno fatto una partita molto equilibrata. Proviamo però a concludere il Friuli Venezia Giulia con il gol di Zecchini. Parte il tiro da parte di Badolato, forse di più per togliere dei problemi che per tentare di segnare. Adesso riparte Catalan, Gabrielli con il Veneto che utilizza sempre la stessa tattica, cercando di scatenare i propri esterni e ci sta riuscendo ancora il Veneto. Parte il tiro, palla fuori di pochissimo da parte di Doratiotto che ha tentato la conclusione, palla di poco fuori. Adesso il Veneto forse meriterebbe qualcosa in più, sicuramente, però il Friuli Venezia Giulia si è difeso bene, ha avuto delle grandi occasioni dentro, specialmente ricordiamo con la punizione di Bonini, con la traversa di Bonini su punizione. Non riesce a controllare qui la sfera Cappellesso. Trebez batte la rimessa laterale, Catalan spazza, colpo di testa a favorire il numero 20 Zecchini, ancora colpo di testa, Cassia riesce a vincere il contrasto, ancora il Veneto, Cappellesso tira, però rimane con la sfera in gioco, fallo da parte di Osmani, riparte il Veneto con la sua classica manovra, tentando di scardinare la difesa del Friuli Venezia Giulia. Ancora Cassia, ha toccato una marea di palloni oggi Cassia, con la sua aggressività sta facendo sicuramente una buona partita, sovrapposizione dell'esterno del Veneto, sventata dal Friuli Venezia Giulia. Adesso Cassia si appresta a battere questa rimessa laterale, palla in mezzo a cercare il proprio compagno, riesce per il Friuli Venezia Giulia a mandare la palla in rimessa laterale che sarà di nuovo battuta possibilmente, probabilmente in maniera lunga da parte del numero 8
Cassia la vuole buttare in mezzo, ci sarà un minuto di recupero. Un minuto di recupero, ancora Cassia. Palla in mezzo. Colpo di testa a sventare l'azione veneta. Ci proverà di nuovo Cassia con la rimessa lunga, ancora Cassia. Cassia con la rimessa lunga, colpo di testa, ma sventa la difesa del Friuli. Ancora la palla della disponibilità dell'esterno del Veneto che riesce in un dribbling, tira però tutto rimpallato, fallo segnalato dall'arbitro, dal giudice di gara a favore del Friuli Venezia Giulia. Si rialza Badolato e probabilmente si concluderà così il primo tempo, con il Friuli Venezia Giulia in vantaggio di una rete di Zecchini, di Federico Zecchini su una mischia. Ancora il Friuli Venezia Giulia che tenta l'assalto, ma il Veneto con qualche incertezza non riesce a spazzare. Adesso sì, Cassia va di esperienza, va verso Cappellesso, però bravissimo qui Friuli Venezia Giulia. Finisce qui il primo tempo, 1-0 per il Friuli Venezia Giulia, gol di Zecchini.
stadio Totò Russo di Aragona si presta ad iniziare questo secondo tempo di Friuli Venezia Giulia Veneto Under 19 con il Friuli Venezia Giulia in vantaggio di una rete. Si aspettano i giudici di gara per iniziare questo secondo tempo. Adesso sta arrivando il vento dal punto di vista del meteo ed ecco qui i giudici di gara, l'arbitro e i due guardalinee. Aragona ospita questa partita che ha ospitato altre 3 partite, Under 15, Under 19 categoria femminile del girone B del torneo delle regioni alla sua 61esima edizione con centinaia di giovani calciatori e calciatrici che hanno disputato e che stanno disputando questa manifestazione organizzata dalla Lega Nazionale Dilettanti. Ed ecco tutto pronto per questo secondo tempo. Inizia il tifo da parte dei tifosi friulani. L'arbitro ha qualcosa da dire alla panchina del Friuli Venezia Giulia. Tutto ok, quindi tutto pronto per questo secondo tempo. Friuli Venezia Giulia 1, Veneto 0. L'arbitro guarda l'orologio e ci siamo. Cattelan per Zampieri con la palla in avanti per il numero 13 Dorattiotto. Ancora in controllo il Friuli Venezia Giulia che spinge la palla in avanti per il numero 20 Zecchini, autore del gol dell'1-0. Rimessa laterale a favore del Friuli Venezia Giulia. 5-5-5. Ancora il Friuli Venezia Giulia. Ma c'è un giocatore a terra, un giocatore del Veneto. Chiamato lo staff medico ad intervenire, molto sofferente, Cattelan, che però si rialza, forse ha preso un pestone, ma si rialza, è in ottime condizioni, quindi a breve si riprenderà con la partita. È arrivato il vento qui, gioco fermo, l'arbitro ha qualcosa da dire ma si può ripartire con la partita, il fischio dell'arbitro, batte la rimessa laterale il Friuli Venezia Giulia, ancora in avanti il Veneto pronto a distendersi con Locascio sull'esterno, riceve il pallone Zampieri che la gira indietro verso Gabrielli per Cattelan, per Cassio, ancora Cassio, dà la palla al suo compagno Cappellesso, intervento della difesa del Friuli Venezia Giulia, rimessa laterale. Si è incaricato della rimessa laterale proprio Cassio, con la palla verso Manfrè la mette in mezzo, spazza via, svirgola il calciatore Friuli Venezia Giulia e il Veneto conquista un calcio d'angolo.
Zampieri è incaricato di questo corner. Siamo nei primissimi minuti di questo secondo tempo con il Veneto che deve attaccare perché c'è una partita da rimontare. Cross in mezzo da parte di Zampieri attraverso tutta l'area di rigore. Doveva fare per il Veneto l'invio dal fondo a favore del Friuli Venezia Giulia con il suo portiere Guiotto pronto alla battuta di questo rinvio dal fondo. Veneto partito subito fortissimo con la voglia di riprendere questa partita, dato sotto nel primo tempo. Ancora il Veneto con il colpo di testa spazza via il Friuli Venezia Giulia, ancora palla in avanti, colpo di testa da parte del Friuli Venezia Giulia, spazza via ma la palla è verso Locastro, Locastro scambia con Zampieri, Locastro, ancora Locastro punta e salta l'avversario che lo trattiene, fallo da parte di Coradazzi, quindi punizione a favore del Veneto che sarà battuta dallo stesso Locastro, pronto a mettere la palla in mezzo. Con il suo destro velenoso. Da indicazioni il portiere del Friuli Venezia Giulia. Ancora cross in mezzo, colpo di testa da parte del numero 10 Marmoreo che spedisce la palla in calcio d'angolo, ancora finta di battere il calcio d'angolo Cassio che lascia Zampieri, ancora Zampieri si appresta a battere questo calcio d'angolo, palla in mezzo, mischia, attraversa tutta la rigore e ci prova Locastro, tutto è inutile, riesce soltanto a sferrare la palla con la sua testa, quindi rinvio dal fondo con Guiotto. Siamo al quinto minuto della ripresa, 1-0 per il Friuli Venezia Giulia con il gol di Zecchini. Adesso il Friuli se la prende comoda il portiere del Friuli Venezia Giulia che batterà questo rinvio dal fondo. Ancora il Friuli Venezia Giulia con la palla verso il centravanti, colpo di testa da parte di Gabrielli, va in avanti il Veneto, fischia fallo a favore del Veneto l'arbitro, il giudice di gara. Adesso Cattelan va verso Cassio è la terra di nessuno, quindi rimonta Coradazzi che sbaglia a sua volta. Ancora il Veneto, palla per Zampieri verso Locastro punta ma non riesce a saltare l'avversario, quindi va col contropiede del Friuli Venezia Giulia con la palla verso Osmani, bravo qui Cattelan a contenerlo, ma il guardalinee segnala un fallo a favore del numero 13 Osmani. Tutto pronto per la punizione da parte del Friuli Venezia Giulia. Con il numero 6 Degano che si appresta a battere questa punizione con la palla che sarà messa in mezzo, chiama lo schema Degano, la barriera riesce a contrastare il cross, sembra con la rimessa laterale per il Friuli Venezia Giulia. Ancora il numero 3 Brunner che batterà questa rimessa laterale in fase offensiva per il Friuli Venezia Giulia, palla in mezzo controllata da Osmani, brava qui la difesa veneta con Zampieri, ancora Cassio va avanti con la palla verso Zampieri si guarda intorno, la ridà Cattelan, ancora Cattelan sempre per Zampieri,
sovrappone Gabrielli, ma Zampieri va proprio dalla sua parte. C'è Locastro controlla, la ridà a Gabrielli, bello lo scambio qui del Veneto, ma riesce il Friuli Venezia Giulia a farla franca, anzi no, ancora palla indietro per Cattelan la dà a Cassio. Cassio si guarda intorno, dà la palla verso Tirapelle. Jacopo Tirapelle punta, va verso l'interno, ancora Tirapelle verso il proprio compagno Cappellessi, palla ancora della disponibilità del Veneto che la rimette in mezzo, parte il tiro ribattuto dalla difesa finale. Adesso Osmani protegge palla come da mestiere, va il Veneto che riesce a ripartire adesso con Cassio, palla però svirgolata dal Friuli Venezia Giulia, ancora il Veneto con Cassio che si fa male, fallo a favore di Cassio e giallo per il numero il giocatore del Friuli Venezia Giulia viene ammonito. Ecco che c'è il primo cambio per il Friuli Venezia Giulia, esce il numero 10 Marmoreo, entra il numero 8 Greco del Pro Gorizia. Primo cambio dunque per il Friuli Venezia Giulia. Pronto Cattelan alla battuta, ancora Cattelan vuole mettere la palla in mezzo, invece la passa a Cassio, Cattelan per Gabrielli si guarda intorno, cerca qualche compagno libero, opta per la palla in mezzo che viene stoppata, anzi no, ancora Osmani a proteggere palla, non ci riesce questa volta. Ancora il Friuli Venezia Giulia con il numero 13 Osmani che riesce a sbarcarsi, sbaglia per il passaggio. Non c'è nulla, dice l'arbitro, continua l'offensiva del Friuli Venezia Giulia. Il contrasto di Cappellesso che conquista la palla di nuovo persa. Ecco Osmani. C'è un giocatore del Veneto a terra, butta fuori la palla Osmani, con l'arbitro che si va a accertare delle condizioni del calciatore dell'Under 19 Veneta, che si rialza ancora sofferente. Ecco qui il tifo da parte dei bambini e non solo per il Friuli Venezia Giulia, indica il cambio addirittura il calciatore del Veneto, ma si ripartirà con il Veneto che riconsegna la palla al Friuli Venezia Giulia, pronto con il Guiotto che prende la palla in mano. Rinvio da parte del portiere del Friuli Venezia Giulia, conquista la palla a centrocampo Manfrè, ancora Cappellessi per Manfrè, ancora Manfrè. Va verso l'interno Manfrè, molto bravo, però sbaglia il passaggio intercettato dal Friuli Venezia Giulia. Adesso Cappellessi vuole puntare l'avversario, ne ha 3 addosso, non riesce infatti a passare, cerca almeno di conquistare la rimessa laterale, la palla non vuole uscire. Adesso il Friuli Venezia Giulia esce di grande esperienza con una bella manovra. Non sa cosa farne del pallone, Osmani. Rinvia il portiere del Veneto direttamente tra le braccia del portiere della squadra avversaria, pronta a ripartire. Rinvio da parte del Friuli Venezia Giulia, controlla Gabrielli, la palla però ancora non è uscita, adesso sì. Bravo qui cambio per il Friuli, esce il numero 6 Degano, entra il numero 11 Meneghetti.
il giocatore del Pordenone. Fino a qualche anno fa militava nel campionato di Serie B. Addirittura il Pordenone ha sfiorato la Serie B qualche anno fa, sfiorando la Serie A, e dunque il ragazzo classe 2006 con un'altezza considerevole Gioca nella nuova Pordenone. è pronto ad entrare in campo. L'arbitro ha qualcosa da dire al capitano Degano, che sta per uscire dal campo, e consegna la fascia al numero 16 Stefani. L'arbitro dice a Degano di uscire immediatamente dal campo perché sta perdendo diverso tempo, e adesso ci sarà probabilmente anche un cambio per il Veneto. Esce il numero 7 Cappellesso, entra il numero 18 Ruffato. Siamo al 13° del secondo tempo, sempre 1-0 per il Friuli Venezia Giulia. Con il gol di Zecchini si è portato avanti nel primo tempo. Adesso il Friuli Venezia Giulia è pronto a battere una rimessa laterale con Brunner, classe 2006. Si appresta Brunner, probabilmente andrà con la rimessa lunga, anzi no, opta per la palla per Osmane, che controlla la palla. Osmani ancora, parte il tiro, attenzione, un'ottima occasione, ancora la palla per il Friuli Venezia Giulia. Bravissimo qui a contrasto il calciatore del Veneto, ma molto bravo qui il calciatore del Friuli Venezia Giulia a riprendere la palla. Ancora tacco meraviglioso, ancora il cross in mezzo, palla per, sbaglia incredibilmente Stefani. Il migliore movimento, si può dire, Fare meglio. poteva fare di più. Vicinissimo al raddoppio il Friuli Venezia Giulia. Adesso il Veneto con Cassio, la classica manovra di Gabrielli per Zampieri ancora per Gabrielli, che tira la palla in avanti, ancora la palla allo Castro, però molto bravo qua Brunner a conquistare il rinvio dal fondo a favore del Friuli Venezia Giulia. Rimane a terra ma si rialza subito, per fortuna Brunner. Appena capì che era fuori perdeva tempo, sì. Quindi rinvio dal fondo a favore del Friuli Venezia Giulia, in vantaggio per una rete. Ancora la palla verso il centrocampo, non riesce a controllare il Veneto, palla rinviata con Cattelan che la riconquista subito, la controlla, la mette a disposizione dei propri compagni. Per adesso il Friuli Venezia Giulia è sempre all'unità del pallone con Brunner arriva di forza, ma qui bravissimo Locastro a riconquistare la palla, tenta il lancio che non va a buon fine, poco preciso, quindi si riparte con Guiotto, prende il pallone tra le mani. Friuli che ha tutta l'intenzione Il Friuli ovviamente non ha nessuna intenzione di accelerare i tempi, così sarebbe primo in classifica e di conseguenza qualificato alle fasi finali del torneo delle regioni. Ancora spazza via la palla Trebezze senza indugio verso il parco giochi che vi è di fronte allo stadio Dottor Russo, che nel corso degli anni vi posso assicurare che ha avuto centinaia di palloni a sua disposizione. Ancora con il Veneto che tenta il tiro, bravo qui a difesa del Friuli Venezia Giulia. Ancora il Friuli Venezia Giulia cerca di andare via in contropiede, bravo qui a fermare la palla il numero 16, ci riesce qui Osmani incredibile, ma è molto bravo qui Bonini a riconquistare la palla verso il portiere del Veneto che rinvia alla ricerca del compagno per Tirapelle. Ancora le formazioni under 19 che si hanno battaglie in mezzo al campo, il Guarnalinea
sottolinea che la palla è uscita. Ancora il Veneto che è all'arrempaggio, in assoluto arrempaggio, c'è il guardalinee che segnala un fallo a favore del Friuli Venezia Giulia, che si difende dall'ennesimo attacco del Veneto, che sta attaccando forse in maniera un po' confusa, però deve dare il tutto per tutto. Un po' di lucidità forse il Veneto. Sta perdendo la lucidità perché il tempo passa ed è costretto a vincere per passare questo girone, il girone B. Le speranze si riducono sempre di più per il Veneto, che però ha ancora a disposizione diversi minuti. Ancora Osmani che protegge palla. Osmani sta effettuando un ottimo lavoro, infatti riesce a dare la palla con il tiro strozzato. Adesso può ripartire in maniera veloce il Veneto con Locastro, bravissimo qui Locastro con un dribbling eccezionale. Qui c'è il fallo da parte del Friuli Venezia Giulia, quindi un'altra occasione per Locastro, che batterà questo calcio di punizione mettendo la palla in mezzo. Punizione che sarà battuta da Locastro, autore di un bel dribbling in precedenza. Siamo al 19esimo del secondo tempo. Ancora il tempo c'è a disposizione da parte di entrambe le squadre per farci divertire. Partita molto avvincente sicuramente. Il Veneto sta attaccando. Mancano 25 minuti alla fine della partita. Locastro con la palla in mezzo. Un tiro cross fin troppo debole che va tra le braccia del portiere. La prende comoda il portiere del Friuli, che va con il rinvio nella fase esterna del campo. Bellissimo qui lo stop da parte del calciatore Flumano. Va Locastro ancora, va in velocità, incredibile velocità. Bravo qua il 14 Pandolfo. I tifosi reclamano fallo, onestamente per me non c'è nulla. Intervento pulitissimo da parte di Pandolfo, che si fa valere in fase difensiva. Adesso Gabrielli e l'arbitro richiama l'attenzione dello staff del Venezia Giulia, molto arrabbiato l'arbitro nei confronti del Venezia Giulia, e ammonisce l'allenatore del Venezia Giulia, Bortolussi, che viene ammonito per proteste. Deve stare attento perché la prossima munizione sarà buttato fuori. Andrà direttamente con le mani al centro dell'area Gabrielli va verso tutti i compagni. Abbiamo qui la difesa del Friuli che spazza via il pallone, ancora il Friuli reclama il fallo e viene dato fallo a favore del Friuli Venezia Giulia, che sta lottando con le unghie e con i denti per questo risultato, questo 1-0 siglato nel corso del primo tempo, che permetterebbe alla compagine friulana di passare il turno, dati i 7 punti che avrebbe in classifica nel girone B. Ancora la palla nei piedi di Zampieri, che la dà a Cattelan sventaglia a favore di Locastro. Bravo qui con la diagonale il difensore, non riesce Locastro a mantenere la palla in campo. Bravo qui il giocatore friulano Osmani che sta lottando con sacrificio, si sta sacrificando molto, è praticamente in tutte le zone del campo. Fa notare un atletismo non indifferente. Ancora la palla per il Veneto, con Manfred che la gira ma non riesce, con il Venezia Giulia che attacca sulla corsia esterna, va via di gran velocità, Trebezze, cross in mezzo raso terra, il rimpallo che favorisce il Veneto, che può andare a sua volta
in contropiede, ancora il Veneto, palla troppo lunga però intercettata dal Friuli Venezia Giulia, ancora tirapelle, indietro, riparte il Veneto con adesso Gabrielli si guarda intorno, tenta di dare il pallone verso il giocatore, suo compagno, ma bravo qui il Friuli Venezia Giulia. Rimessa laterale con Cattelan che va per Gabrielli, sempre lui con la palla tra i piedi, vuole andare avanti e lo fa. Colpo di testa da parte del numero 18, Ruffato, fallo a favore del Veneto, conquistato proprio dal entrato Ruffato. Rimane a terra un calciatore del Friuli Venezia Giulia, l'arbitro si va a cercare le proprie condizioni, ha una partita che diciamo molto nervosa sembra rispetto alle altre, d'altronde la posta in palla è molto alta, i ragazzi sono comunque più adulti rispetto alle precedenti partite, di conseguenza il pathos e l'adrenalina ma sempre più avanti. Adesso tirapelle, potrebbe andare verso la porta con questo calcio di punizione da buona posizione, siamo al limite dell'area, Locasto in quelle zone, vedremo se batterà Tirapelle o Locasto. Sembra andare Tirapelle e va direttamente verso la barriera, brava qui la barriera, spazza via Badolato senza indugio. Si appresta ad esserci un cambio per il Friuli, esce il numero 20, Zecchini, proprio l'autore del gol, esce dal campo ed è così che può entrare il numero 4 Coluccio. Applausi per Zecchini, autore del momentaneo gol del vantaggio. Siamo al 25esimo del secondo tempo, la classifica va avanti. Adesso il Veneto prova ancora con un cross in mezzo da parte di Doratiotto, però troppo alto e troppo forte, quindi ci sarà una rimessa laterale per il Friuli con il tipo che va avanti. Si appresta a battere Meneghetti, la rimessa laterale, ancora Cattelan spazza la palla, bel controllo però sventato dal Friuli, ancora la palla per Gabrielli, Gabrielli la mette in mezzo, bel controllo da parte di Manfred che tenta di andare avanti, qui molto bravo Brunner che copre difensivamente, ancora il numero 15 Locasto, anzi no, batterà Zampieri questa rimessa laterale, va lungo ed ecco qui il calcio d'angolo a favore del Veneto, sarà battuto da Locasto, uno dei migliori per la formazione veneta. Locasto con la sua velocità si appresta a battere questo calcio d'angolo con la mischia, palla in mezzo, cerca quasi sempre di andare direttamente in porta il Veneto, bravo il numero 2 Badolato a respingere. Adesso si appresta il secondo corner di fila per il Veneto, chiama lo schema, palla in mezzo sempre corta, attenzione, e gol! È gol! Ha segnato il Veneto, ha pareggiato con Cassia, bravo Cassia al 27esimo come nel primo tempo, pareggia il Veneto, una mischia, protagonista assoluta alle mischie quest'oggi, pareggia il Veneto che riesce ad agguantare il pareggio
Va adesso il Friuli, brava Cassia che ha, c'è qualche speranza per questo finale, c'è un po' di tempo a disposizione, quasi 20 minuti, un po' meno di 20 minuti, ma adesso va il Friuli che va avanti con Badolato, cross in mezzo, la blocca Bertoccio che rinvia adesso. Meneghetti controlla la palla verso il portiere del Friuli Venezia Giulia. Spinge Zampieri. Adesso la palla verso Cassia. Catalan. Palla in avanti per Manfred, bellissima giocata da parte di Manfred che porta la palla avanti per Zampieri. Zampieri, attenzione, riesce a contrastare il Friuli con il numero 16 Stefani. Per adesso la palla è di Gabrielli. La palla adesso esce fuori. Quindi 1-1, gol di Zecchini per il Friuli e di Cassia per il Veneto. Adesso il Veneto tenta l'assalto, tenta il tutto per tutto. Adesso avrebbe 2 punti in classifica il Veneto. Fallo a favore del Friuli Venezia Giulia. Il Friuli potrebbe anche accontentarsi del pareggio, ma il Veneto invece è costretto alla vittoria. Il 18 sta facendo una bella partita, il 18, sì. Ha scoccollato la fa, no, bianco. Ha scoccollato la fa. Esce il numero 20 Zampieri per il Veneto, entra il numero 6 Campagnaro, omonimo dell'ex calciatore di Inter e Napoli. Quindi il Veneto cerca di rinforzarsi con forze fresche per l'assalto finale. Ancora la palla in avanti per il Friuli Venezia Giulia. Ancora va via Manfred. Controlla la palla. Ancora Gabrielli per Bonini. Bonini allaga per Cassia. Cassia ancora, Bonini, Gabrielli butta la palla in avanti con la protezione, attenzione! Punizione dal limite. Per un attimo c'è stato il dubbio del calcio di rigore, ma c'è una punizione veramente dal limite. Questa è una grandissima occasione per il Veneto. E batte velocemente, attenzione, il Veneto sfiora il gol, nessuno ci ha creduto. Sono rimasto sorpreso anche io per questa battuta velocissima del Veneto che con furbizia. Ma adesso il contropiede incredibile da parte del Friuli Venezia Giulia con Coradazzi, parata incredibile di Bertocco. A tu per tu ha spiegato il gol di Coradazzi. Emozione a non finire in questa fase del match. Ha sperato il 2-1 il Veneto, poi in seguito il 2-1 il Friuli Venezia Giulia, molto bravo qui Filippo Bertocco. Il Veneto classe 2006 con una bellissima parata, ancora in pressing il Veneto che adesso sembra assatanato e adesso magari il Friuli potrebbe sfruttare proprio gli spazi lasciati dal Veneto come abbiamo visto in precedenza. Ancora controlla la palla Bonini, Gabrielli, Bonini, palla indietro per Bertocco, una palla a metà che però riesce ad arrivare verso il suo compagno. Adesso palla verso Manfred, gestisce ancora Manfred. La palla è a disposizione adesso del Friuli, forse un fuorigioco il calciatore friulano, infatti è così segnalato dal guardalinee.
Adesso il Veneto riparte con Bonini, il regista di questa squadra, cuore pulsante, ancora Gabrielli per Bonini. Bonini la dà in mezzo, però nulla di fatto, con la palla toccata da Ruffato. Ancora Cassia per il proprio compagno fallo a favore di Manfred. Cassia vuole battere velocemente. Si appresta a battere la punizione Cassia per Gabrielli. Ancora Gabrielli, butta la palla in mezzo, brava la difesa a sventare. Ancora Manfred. Osmani con il suo classico lavoro, palla verso il numero 8 Greco, però c'è il fuorigioco. Fischiato a favore del Veneto, che adesso batte con Cassia per Catalan. Siamo al 34esimo del secondo tempo, mancano all'incirca 10 minuti alla fine di questa partita. Palla in avanti per il Veneto che ancora ci crede, parte il tiro, è un gol meraviglioso da parte di Thomas Doratiotto, un gol incredibile, eccezionale da parte del giovane Veneto. C'è un colpo di scena incredibile, nel giro di pochissimi minuti il Veneto è riuscito a rimontare questa partita, la ribalta come un calzino. Adesso il Friuli dovrà fare di più per riuscire ad agguantare questo match, ma un gol veramente straordinario di Doratiotto, classe 2006 del Giulia Sagittaria, un gol veramente eccezionale. Adesso riparte la partita con il Friuli che adesso sarà costretto a fare ciò che non ha fatto prima, cioè attaccare. Si era forse accontentato troppo del vantaggio di 1-0, il Veneto è riuscito a rimontare. Ancora il Friuli Venezia Giulia in fase offensiva con lo scambio, e adesso la palla per Brunner si va forte qui il calciatore Veneto con un'adrenalina pazzesca. Locasta, autore di un'ottima prestazione, ci ha sempre creduto. Adesso il carattere del Veneto si fa notare. Calcio è strano, Beppe! Il calcio è strano, Beppe, come direbbe qualcuno. Un ribaltamento di fronte che ha sorpreso tutti gli spettatori qui presenti al Totò Russo di Aragona. Adesso la rimessa laterale a favore del Friuli Venezia Giulia con Brunner che si appresta a batterla, probabilmente andrà a lungo. Veramente il gol di Doratiotto è un gol da attaccante puro, purissimo, bellissimo, veramente complimenti al ragazzo, classe 2006. C'è un cambio in vista per il Friuli Venezia Giulia, esce il numero 19 Trebezze ed entra il numero 9 Madi. Ed esce il numero 5 Coradazzi. A quanto pare sì, dovrebbe uscire il numero 5 Coradazzi. Sì, ed entra il numero 17 Carnese. Il tutto per tutto per il Friuli Venezia Giulia. Anche il Veneto si appresta ad effettuare un cambio, esce il numero 19 Tirapelle, autore di una buona prestazione, entra il numero 10 Cavasin. Quindi cambiano ancora le formazioni per questi minuti finali. Siamo quasi al 38esimo
del secondo tempo, mancano pochi minuti, adesso il Friuli è costretto a cercare il gol del pareggio. Ancora palla in mezzo per il Friuli, parte il tiro, ha tentato la conclusione il numero 4 Coluccio, non riuscendo però a trovare lo specchio della porta. Adesso è in procinto di andare in avanti il Veneto che rinvia il pallone, è controllata la palla da parte del numero 6 Campagnaro. Ancora il Friuli tenta di andare avanti, ma ci sono solo maglie bianche a centrocampo, ancora si fa togliere la palla, ancora va il Friuli Venezia Giulia, che però viene rimontato da numero 16 Manfred, anche lui autore di un'ottima prestazione. Cassia mangia il pollo con le mani, come si suol dire. È il fallo segnalato da parte del guardalinea. Adesso la partita si è fatta cattiva, incattivita la partita, soprattutto per i calciatori del Friuli Venezia Giulia, che nel giro di pochissimi minuti, quasi come il derby del 2022 tra Milan e Inter, si è ribaltata, si è girata. Attenzione il Veneto con il Veneto cerca di andare avanti, ancora il Friuli Venezia Giulia, che con un grosso buco da parte della difesa veneta va avanti il Friuli Venezia Giulia, con il entrato palla tra le linee, ma bravissimo qui Bonini. Adesso il Veneto sembra averne di più dal punto di vista mentale, con la palla rinviata adesso del Veneto, bel controllo, però la palla è ancora a disposizione del numero 11 Meneghetti per ancora lui, Meneghetti, palla in avanti verso Carnese, la palla però va sul fondo, rimessa laterale a favore del Veneto, con Cassia pronto a battere questa rimessa laterale. Ancora il Friuli che cerca di andare avanti con Osmani, ancora palla verso il numero 4, parte il tiro da parte di Coluccio e rischia incredibilmente di fare la papera, ma viene fischiato adesso il fuorigioco dal guardalinee. Risultato quindi di 2-1 a favore del Veneto, con i gol di Cassia e il gol straordinario di Doratiotto. Per il Friuli Venezia Giulia il gol nel primo tempo da parte di Zecchini, esce il numero 5 del Bonini del Veneto, entra il numero 2 Calo Giuri. Ottima prestazione da parte di Bonini, che ha preso anche una traversa sul calcio di punizione. Siamo quasi al 42esimo del secondo tempo, è in procinto un altro cambio per il Veneto, si appresta ad entrare il numero 17 Montanari, esce Manfred tra gli applausi per la sua ottima prestazione. E adesso se la prende con calma il portiere del Veneto, Bertocco, autore di una parata che ha salvato il risultato dopo un contropiede clamoroso del Friuli. Il Friuli che ha sfiorato il 2-1, però poi lo ha subito. Ancora il Friuli tenta il tutto per tutto con il suo numero 4 Coluccio la mette in mezzo, però la palla è controllata. Adesso Cassia di tacco incredibile per Gabrielli porta la palla in avanti, ma il Friuli ci crede ancora, bravo qui Campagnaro, ancora per Ruffato, sventa l'azione e guadagna il Friuli un fallo laterale vitale in questa
fase del match. Maglia trattenuta palesemente da Carnese, quindi fallo a favore del Veneto. Cattelan si appresta con il calcio di punizione, siamo al 43esimo del secondo tempo. Si prevede un corposo recupero date le sostituzioni. Va il Veneto con la palla in mezzo, ma va nelle disponibilità del portiere del Friuli che va avanti con Carnese che controlla la palla, cerca il compagno, riesce a darla a Coluccio, ancora Coluccio, punta, va Coluccio, bravissimo Coluccio, va in mezzo Coluccio, attenzione, calcio di rigore! Calcio di rigore clamoroso a favore del Friuli Venezia Giulia, conquistato dal subentrato Coluccio, e adesso c'è un pathos incredibile, tutti i bambini vanno verso la tribuna per vedere questo rigore. Attenzione, calcio di rigore a favore del Friuli Venezia Giulia. Siamo al 44esimo, quasi al 45esimo, alla fine della partita. Una partita incredibile fino adesso, pienissima di emozioni. Si appresta il Friuli a battere questo calcio di rigore che sarà battuto dal numero 13 Osmani. Parte il tiro ed è gol di Osmani, dopo una partita di sacrificio segna questo rigore all'ultimo minuto e adesso a piangere il Veneto dopo una bellissima rimonta segna Osmani e esultano i tifosi friulani. Ricordiamo che non è presente il VAR, quindi questo rigore segnato da Osmani vale per adesso il pareggio. Adesso il Veneto andrà con il tutto per tutto. Ha segnato Osmani, Gabriel Osmani, e ha segnato il Friuli Venezia Giulia. Il risultato è di 2-2 con il Veneto che tenta il tutto per tutto, palla in mezzo, spazzata via dal Friuli Venezia Giulia con Gabrielli, ancora palla per il Veneto, 5 minuti di recupero segnalati adesso, parte il tiro, bravo qui il portiere del Venezia Giulia che rinvia subito, quindi 5 minuti di recupero. Osmani dopo aver segnato il rigore con una freddezza glaciale, devo dire molto difficile all'ultimo minuto segnare un rigore con tutta la pressione addosso. Ancora Osmani che protegge palla, ancora palla in mezzo per il gol clamoroso di Coluccio. Adesso entrano tutti in campo perché il Friuli Venezia Giulia con questo gol probabilmente si qualifica alla fase successiva del campionato, del torneo delle regioni. Coluccio dopo essersi procurato il rigore segna un gol bellissimo con assist di Osmani che dopo una partita di grande sacrificio si che questo assist dopo il gol del pareggio sul rigore esulta come Romero Lukaku. Osmani, esultanza alla Lukaku, e questa è una partita veramente meravigliosa. I complimenti vanno fatti ad entrambe le squadre per l'impegno, per la forza, per la tenacia. Il Veneto è riuscito a ribaltarla, ma adesso c'è stato un controribaltamento da segnalare, ovviamente la prestazione di Coluccio. Il numero 4 ha cambiato letteralmente la partita. Ci siamo divertiti, ci stiamo divertendo dopo una giornata qui al Toto Russo, che come atto finale di questa giornata vede veramente una partita pazzesca. Siamo al terzo minuto di recupero, magari con l'esultanza si giocherà qualcosina in più.
però siamo nelle fasi finali, adesso per il Veneto è, si può dire, spacciato, ormai quasi eliminato, a meno di ribaltamenti, ulteriori ribaltamenti clamorosi. Adesso Catalan controlla e ci sarà il tentativo disperato da parte del Veneto, che adesso va ancora con Cassia per Gabrielli. Gabrielli va con la palla avanti, però adesso va il Friuli con il portiere che tiene la palla fino all'ultimo e adesso probabilmente Però perché? Non essere coglioni. molti tifosi non sono d'accordo con il comportamento del portiere, però il calcio è anche questo. L'invio da parte del portiere, riesce a intervenire Catalan, ancora il Veneto, ancora Coluccio, protagonista assoluto di questo match, va via il Veneto che tenterà il tutto per tutto, ancora palla per il Veneto, arriva la trattenuta da parte di Madi, punizione a favore del Veneto che tenterà di nuovo l'assalto. Vanno tutti dentro per tentare questa rimonta, che vediamo molto difficile, però non è detta l'ultima, abbiamo visto nel giro di pochissimi minuti diversi gol, ben 5 gol in questa partita, tutti belli dobbiamo dire. Ancora il Veneto con la palla in mezzo, esce fuori il portiere con i pugni che si dimostra molto bravo ancora, nell'uscita parte il tiro da Barbari! Lo Castro è un'ottima, veramente ottima parata di Gugliotto, emozioni fino alla fine, bellissima la parata di Gugliotto e adesso il Veneto si appresta a battere un altro calcio d'angolo con il suo calciatore che chiama lo schema. La palla va in mezzo, stacca di testa però ancora Coluccio, protagonista incredibile, siamo quasi alla fine, siamo quasi al 50°, manca veramente pochissimo. Alcuni tifosi reclamano la fine della partita, siamo al 50°, probabilmente si giocherà qualcosina in più per i diversi gol e le diverse esultanze. Nelle fasi finali del match, adesso è una fase molto confusa, c'è molto nervosismo soprattutto dal lato Veneto che si appresta a battere la rimessa laterale. Deve arrivare il pallone che arriva proprio adesso, esce fuori dall'area tecnica l'allenatore del Veneto, che comunque deve essere fiero della prestazione dei suoi. Si appresta il Veneto a battere questa rimessa laterale. L'ultima occasione probabilmente del match, palla in mezzo, ancora il Veneto non riesce ad andare avanti con la sua, tira la palla in avanti, il Friuli Venezia Giulia, finisce qui, 3-2 per il Friuli Venezia Giulia, che si qualifica alle fasi successive del torneo della regione. Un saluto da Giovanni Lorenzano. Yes,